tutti in prima fila, leggermente discosta Ofelia, non corre, ripetiamo, il 3D Darling F. La macchina che prende velocità e va per lo stacco, chiusura delle ali in questo momento, partiti. Proprio Orsa Jet che scatta in avanti, ha scavalcato anche Ofelia Duque che si ritrae, partito piano One Piece che si ripara subito in corda in fondo al drappello, il lancio in 13,7, Orsa Jet ha strappato 100 metri violentissime davanti a Halloween RL, poi di fuori Open Town che cerca di passare, lo strappo dell'allievo Pisacane notevole, 29, e Open Town con qualche spesa sfila con dure i 500 un po' prima, lasciando di fuori Onir che verrà probabilmente a pungolarlo sul percorso ai 600 in 43,5. C'è Halloween RL in quarta posizione all'interno a precedere Ofelia Duque e One Piece. Scuffiato Onir da Antonio Roma, rimane fra il primo e il secondo in corda. Open Town e Orsa Jet guadagna qualcosa anche in curva, rallentamento relativo 31,8, comunque andatura che è calata. Open Town che ha scavalcato Orsa Jet che guida anche di fronte. Onir è sempre all'esterno dei due, si arriva al chilometro in 16,3. Cerca di inserirsi anche Halloween RL, sposta di fuori l'allievo di Benfenati, va a prendere il varco Ofelia Duque. Siamo all'ultima curva, gli ultimi 400, frazione in 31 secco. Ricordiamo che ci sarà la premiazione della famiglia Gobbato in questa corsa per il vincitore. Open Town in vantaggio, Orsa Jet che non ha spazio nella sua scia, a lungo di quello di Nando di Pisacane, ancora in quota con grande coraggio Onir che si è fatto tutte e tre le curve di fuori, addirittura adesso lo spazio per lo scatto di Orsa Jet c'è, va all'attacco di Open Town che è ancora davanti, duello testa a testa, molto entusiasmante, Open Town, Orsa Jet, sul traguardo Orsa Jet che stampa Open Town, poi Halloween RL, terza distanza, ma bene, è in piena spinta, 1,16 il tempo del vincitore del chilometro, 29,5 la chiusa, Orsa Jet che è scattata a 180 dal traguardo e ha messo la testa davanti proprio sul palo a Open Town con Giuseppe Bistone da allenatore e guidatore per gli allevamenti Toniatti.